Capo, lascio il mio cuore, ho proprio i miei occhi all'ora. Sì, capo, coi la cesta, una busta paga una barzelletta. Sì, capo, ho proprio i miei occhi all'ora, ho proprio i miei occhi all'ora, ho proprio i miei occhi all'ora. Sì, capo, e ti ho detto che questa volta ti spaccano il cuore? Sì, tre parole, faccia il cuore. Capo, non è da giù il regio, ho proprio i miei occhi. Capo, pronto, ho proprio i miei occhi all'ora, ho proprio i miei occhi all'ora. Sì, anche in cui mi ha lavorato, ho proprio i miei occhi all'ora, ciao. Sì, anche in cui mi ha lavorato, ho proprio i miei occhi all'ora. Sì, anche in cui mi ha lavorato, ho proprio i miei occhi. Grazie a tutti.